di chiamare la Narciso. La mamma nel giorno gli ha detto a Tiresia: ma figlio, diventa vecchi oppure no? E che essa ci rispose: solo se non conosce se stesso. Il coso erano proprio al desiderio, proprio al desiderio. I mammocci divenne nel giovinotto, iniziò a crescere, era vecchi assai. Tutti gli erano cercando, ma Is era super biuso, alle sì, e non si faceva toccare a nessuno. Nel giorno stava a mettere paura agli utenti, e mentre ci stava a mettere paura, gli vede una ninfa, che per punizione di Giunone non poteva più parlare. Poteva solamente ripetere l'ultima sillaba che sentiva. Infatti, tu a come ti chiami? Gli essa ripeteva: fia, fia, fia. Tu a come ti chiami? Sara. Gli essa ripeteva: ara, ara, ara. E tu come ti chiami? Giugiana. E essa ripeteva: ana, ana, ana. Infatti, fatalità delle cose, essa si chiamava Eco. Appena Eco ha visto Narciso, si è innamorato. E cominciò e ci ha preso. Ma non poteva manco parlare sta povera ultra, porella. Non poteva parlare, diceva solo l'ultima cosa. Narciso però mica la voleva. Essa per la vergogna si imbrattava dentro il bosco. Il più essa non la voleva, il più essa voleva essa. Più passava il tempo, il più essa si consumava. E essa praticamente era diventata tutta ossa. Tosta come la prete, come che essa. Narciso era stagnato tutto. La ninfa, la femmina e gli maschi. Uno di questi nel giorno biastamò. Se vozza innamorava purissimo. In nessuno si chiede da tollo però. La Madonna della forma ci detta retto. Ci detta retto. Ci stavano fiume. Il Narciso dopo la caccia stava in terra per riposarsi. Va per beu e si innamora proprio di chi che vede dentro l'acqua. Si piaceva assai. E si era rimane a guardare come una becca morta. Si piaceva da solo. E cercava di acchiappare l'acqua. La voleva proprio abbracciare. Kiss si era innamorato proprio di Kiss. Si impazzì. Cominciò a tirarsi gli schiaffi in petto, ma forte assai, e diventò tutto luscio. Si fece brutto, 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 brutto. E non piaceva manco più a Eco. Addirittura manca Eco. Alla fine, Narciso si morì. Allora, proprio in cima all'erba, vicino agli fiumi. E quando erano attorno il corpo, per rabbolargli, si dice, ma ho detto pure a me, che esso non ci stava. Ci stava solo una fiore. De fatto si chiama Narciso.